Ciao, sono Davide. Allora, oggi vi vorrei far vedere come preparare un lardo stagionato in casa. Allora, è molto semplice prepararlo, l'unica cosa è il tempo della stagionatura che ci vuole. Gli ingredienti adesso ve li elencherò. Andremo a fare riferimento al metodo di stagionatura del tipo che fanno a colonnata, del lardo di colonnata. Non voglio proprio accostarlo al loro lardo, però utilizzeremo più o meno lo stesso sistema. Premetto che loro utilizzano delle conche di marmo dove mettono dentro il lardo a far stagionare per diverso tempo, 60-90 giorni, e noi per poterlo fare in casa, naturalmente non tutti in casa possono avere una conca, anche se comunque in descrizione vi metto il link di un sito che le produce anche casalinghe, più o meno di questa dimensione qua, non costano neanche tanto, con il suo coperchio in marmo, ma io non l'ho voluto comprare perché vedo che col mio sistema viene bene lo stesso e quindi procedo con il mio sistema. Andremo comunque a metterla in salamoia dentro una bacinellina di plastica, di quelle praticamente ermetiche. Potete usare o di plastica o di vetro, o se no, se volete, potete comprare anche la conca. La conca non è altro che un blocco di marmo scavato al suo interno, cioè proprio viene creato questo buco all'interno, dove poi dopo all'interno viene messo il lardo salato e condito, speziato, diciamo, in salamoia, diciamo. Viene lasciato lì e viene fatto stagionare. Allora, premetto che solo una piccola prefazione. Il grasso del maiale non tira il sale, quindi non assorbe sale il grasso del maiale. Quindi il gusto che sentite nel lardo di colonnata, nel lardo di arnade e tutti i vari tipi di lardo è praticamente il primo strato di crosticine che ci viene sopra, dato dalla salatura e dalla speziatura del pezzo. Quindi il grasso non tira il sale, ma questo in qualsiasi salume, ok? È proprio una regola, il grasso non tira il sale. E quindi adesso vi faccio vedere le mie spezie che utilizzo per dar gusto al mio lardo. Allora comincio col farvi vedere innanzitutto da dove viene ricavato il lardo per poi essere stagionato, per poi farlo stagionare. Viene ricavato dalla groppa del maiale. Ok, la groppa è la parte sopra, ve l'avevo già fatto vedere nel video dei ciccioli frolli, comunque vi metto un'immagine per farvi capire più o meno da dove viene ricavata, e io mi sono fatto mandare da un mio fornitore proprio il pezzo intero, che è praticamente lo stesso pezzo che poi io ho fatto a dadini, che poi ho fatto bollire e ho fatto i ciccioli. Invece noi andremo ad utilizzare la parte più alta, che di norma non deve essere più bassa di 3 cm, per avere l'IGP, diciamo l'originale, però purtroppo me ne hanno mandato uno piuttosto bassino anche, ma vedremo di fare anche con questo. Siccome comunque ci vorranno circa 90 giorni per la stagionatura, io ho il pezzo precedente già messo in stagionatura e in questi giorni è venuto pronto, quindi io questo qua vi faccio vedere la preparazione e vi farò vedere quell'altro pronto. Bene. Allora, andiamo a preparare il nostro pezzettino di lardo. In base alla scatolina che dovete utilizzare, andate a fare il pezzo di lardo della dimensione che volete. Allora, in questo caso io utilizzerò una scatolina di questo genere, quindi più o meno la dimensione è questa qua. Lo faccio leggermente più abbondante perché andremo poi a rifilarlo bene per squadrarlo e tirar via quello che c'è in più. Eventualmente, se volete provarci, anche la parte successiva potrebbe venirci un altro pezzo, ma è molto più basso, ok? Quindi questo qua
lo tengo da parte e andrò poi a farci i ciccioli. Ecco, una cosa importante, una cosa molto importante, se ve lo fate vendere dal macellaio, mi raccomando, deve avere la cotenna, non scotennato, mentre invece quello per fare i ciccioli frolli non deve avere la cotenna, perché sennò in cottura la cotenna diventa dura come una pietra, proprio spacca i denti. Va bene, cominciamo con andare a rifilare il nostro pezzettino di lardo. Vediamo, vedete, è bello proprio grasso. Vi do solo questa informazione: il lardo nella parte più alta, cioè diciamo questa parte qua, ha il grasso praticamente molto più morbido che quello più vicino alla cotica, ok? Quindi la parte più centrale, più dal centro in su, è la parte più morbida. La parte sotto invece è la parte che dovremmo andare con la salamoia, andarla ad ammorbidire, ok? Bene, cominciamo. Io lo rifilo ai bordi proprio per squadrarlo in questa maniera. Così. Ecco, ho utilizzato un coltello che taglia piuttosto bene perché la cotenna è un po' durettina da tagliare. Ecco qua. Guardate, abbiamo squadrato il pezzettino di lardo. Ci vado a tirare via proprio il magro, che a me non interessa, perché interessa soltanto la parte più grassa, diciamo. Come vi dicevo prima, è che il grasso non tira il sale. Ve lo dico per dovere di cronaca, una cosa mia personale, perché avendo tanti clienti e vendendo il salume, tanti clienti chiedono il prosciutto magro e dolce. Quello che dà la dolcezza al prosciutto è proprio il grasso, avete capito? Quindi quando andate ad acquistare il prosciutto, acquistatelo con il suo grasso sotto, perché è quello che gli dà proprio la dolcezza a tutta la fetta, va a mediare con il saporito, il salatino del rosso del prosciutto, quindi renderà un gusto armonioso, darà proprio questo gusto al prosciutto che è dolce e salato, ok? Quindi non andate a chiedere al salumiere il prosciutto magro dolce, ok? E poi magari lo volete magro e comprate un etto di lardo, ok? Bene. Questo salume, questo affettato, è un affettato che qui da noi viene molto utilizzato per le crescentine. Noi le chiamiamo crescentine o le tigelle. Comunque c'è un video apposta per le tigelle o le crescentine, potete andarla a vedere, così vi spiego capite cosa sono. Dove noi facciamo delle cene dove con dei bei vassoi di salume mangiamo queste tigelle, e il lardo la fa un po' da padrone, perché viene inserito nella tigellina calda con un pochettino anche di parmigiano reggiano sopra, ed è fantastico. Non mi dilungo tanto in chiacchiere, magari ne parliamo poi dopo. Una volta che abbiamo squadrato il nostro pezzo di lardo, la prima cosa che c'è da fare è girarlo nella parte della cotenna. Io utilizzerò un bruciatore, potete usare anche il gas della cucina, insomma la fiamma della cucina. Andiamo a bruciarci i peli, perché a me dà molto da fare. Quindi una passatina veloce, andiamo proprio a tirar via le setole del maiale. Basta, è sufficiente. Se proprio sentite che c'è qualche cosa, ci date una raschiata col coltello lì e ne andiamo a tirare via. A questo punto siamo pronti per andare a speziare il nostro lardo. Allora, vi faccio vedere che cosa ci metto dentro io. Allora, io utilizzo il mortaio per andare a schiacciare il pepe, le varie spezie. Utilizzerò, comunque nell'info box ve li metto per intero con la grammatura esatta, 3 grammi di pepe nero, una decina di bacche di ginepro, 7-8 chiodi di garofano, mezza bacchetta di cannella,
mezza noce moscata e 2 grammi, un pugnettino appena appena di rosmarino secco. Ok, questa qui è la prima parte che andiamo a pestare. La vado a mettere nel mortaio. Comincio a pestarlo, poi andrò ad aggiungere un pochettino di sale. Io utilizzo del sale medio di Cervia. Molti le mettono così sparse sopra, già in polvere. A me piace pestarle insieme, così si mescolano bene e si vanno ad amalgamare meglio, diciamo. Ok, le ho pestate più o meno grossolane, adesso vado ad aggiungere proprio un pizzico di sale, 2, anzi 3, ok, e continuo a tritare, a pestare. Leggermente grossolane vanno bene, se c'è qualche pezzettino che rimane intero non succede niente. Allora, la parte successiva, dopo aver tritato le nostre spezie, andiamo a salare il lardo. Allora, il lardo utilizzeremo questo sale grosso di Cervia, medio scusate, e andiamo a massaggiarlo in tutte le sue parti con questo sale. Molti stagionatori di lardo, una volta fatto questa operazione qua della strofinatura del sale, diciamo del massaggio del sale, loro lo lasciano una ventina di giorni, dai 10 ai 20 giorni solo sotto sale, così dopo lo riprendono in mano e ci fanno la salamoia magari. Andiamo a salare anche sotto. Non vi preoccupate che poi le dosi ve le scrivo tutte nell'info box, Ecco qua. Andiamo a salare anche la parte sotto. Allora, adesso è il momento di condirlo. Cercherò di condirlo all'interno della bacinella, e quindi facciamo un'operazione che fanno anche a colonnata per, diciamo, disinfettare le conche. Loro utilizzano dell'aglio tagliato, proprio usano una testa intera d'aglio, la tagliano a metà in questa maniera, così, e con l'aglio vanno a strofinare l'interno della conca in questa maniera per andare a disinfettarlo, perché voi sapete che comunque anche in antichità l'aglio veniva utilizzato anche come disinfettante, ha questo potere, diciamo. Andiamo a strofinarlo sulle pareti dappertutto, anche se comunque la bacinella sicuramente l'avrete lavata bene. Va bene, vi faccio vedere questa piccola operazione. Allora, sul fondo della bacinella andremo a mettere sicuramente del sale, quello medio, perfetto. Ci mettiamo un paio di rametti di rosmarino, delle foglie di alloro, un pochettino del pesto che abbiamo preparato prima, di spezie, e abbiamo creato la parte sotto dove andrà appoggiato il lardo, mi raccomando dalla parte della cotica sotto. A questo punto, con le spezie che mi sono fatto prima, le andiamo proprio a spalmare sotto nella cotica. C'è chi prima di metterci il sale ci mette un filo d'olio, così le spezie rimangono attaccate meglio, ma a me non piace perché l'olio poi dopo lasciarlo lì potrebbe anche comunque rancidire, come diciamo noi. Bene, bisogna passare bene anche i lati in questa maniera.
Ok, adesso vado a prendere la mia scatolina, ci giro il lardo sopra e continuo con l'operazione di, diciamo, massaggio con le spezie. Perfetto, dimenticavo, sotto ci mettiamo dell'aglio a fettine, perché siamo ancora in tempo. Ok, aggiungo del pepe sopra, pepe nero macinato, ok, ancora un po', benissimo, un'altra massaggiatina, bene, rosmarino, foglie di alloro, aglio, perfetto, diciamo la preparazione e la salatura e gli aromi l'abbiamo finita, adesso dobbiamo creare la salamoia. Aggiungo solo un altro pochettino di sale sopra, a coprire, perfetto, e andiamo a fare la salamoia. Allora, io qui ho un bidoncino con dentro 3 litri d'acqua, io lo so perché avendolo già fatto prima so esattamente quanto ce ne va lì dentro. Dovete fare una prova e vedere in base alla vaschetta che avete, così ne fate il giusto dosaggio, diciamo. Ok, allora è arrivato il momento di preparare la salamoia. Io ho 3 litri d'acqua, vado ad aggiungerci 600 grammi di sale fino all'interno e lo facciamo sciogliere per creare la salamoia. Ok, andiamo a versare. Perfetto. Adesso andiamo a chiuderla con il coperchio. Con il coperchio va bene, non fa passare l'aria, però il nostro pezzo di lardo ha bisogno di stare
proprio a mollo, annegato dentro all'acqua. Io mi sono fatto 2 cilindretti di materiale alimentare con del teflon alimentare, quello che si utilizza per fare i piani di lavoro. Ce lo vado ad appoggiare sopra e chiudendolo il nostro lardo rimane annegato. Perfetto. E dove conservarlo? Dove farlo stagionare? Allora, se avete una cantina fresca, 10, massimo 15 gradi, va benissimo, potete metterla dentro questa cantina, che ci sia questa temperatura, non andate oltre, non andate, cioè, se è 20 gradi no, quindi dai 10 ai 15. Però se non avete posto, non avete la cantina, lo mettete nel frigo, magari nel cassetto dove ci vanno le verdure, che c'è un pochino meno freddo lì, e lì è il posto giusto per il lardo. Lo tenete lì 90 giorni, ve lo dimenticate, non dovete più farci niente. Controllate solo che il vassoio, il contenitore sia chiuso ermeticamente, non dovete girarlo, non dovete toccarlo, niente, lo lasciate lì. Dopo 90 giorni lo andate a vedere. Adesso io vado a tirar fuori il mio che è già pronto e vi faccio vedere il risultato. Allora, ecco qua il lardo che avevo preparato precedentemente. Allora, ora va tamponato un pochettino, un po' di carta sicuramente. Sì, l'acqua ingiallirà un pochettino, Mettiamo via. Ecco, lasciamo asciugare un attimino, anche se prima di metterlo in taglio lo lasciate respirare circa una mezz'oretta, che si riassesta un pochettino, e otterrete un bel risultato. Allora, andiamo a vedere com'è. Compatto e compatto, bello sodo, bello freddo. Tiriamo via un attimino una fettina. Vi faccio vedere com'è al suo interno. Questo è il suo interno. Adesso ci tiro via un po' di cottica e poi lo andiamo a affettare con la fettatrice, perché il lardo deve essere bello sottile, così si scioglie bene. Intanto ho già messo a scaldare, a fare brustolire delle fette di pane e vado ad affettare il mio lardo. Mi raccomando, bello sottile, Un profumo esagerato. E voilà! Il lardo è servito. Diciamo, questa è una maniera molto classica da degustarlo, su un crostino di pane caldo, che la fetta di lardo si scioglie. È veramente fantastico. Noi lo utilizziamo, come vi dicevo all'inizio, sulle tigelle ed è veramente veramente buono. Potete utilizzarlo anche per farcire arrosti, faraone, polli, ed è veramente veramente ottimo. Allora, bando alle ciance, andiamo a fare la prova assaggio, perché sennò si raffredda il pane. E è qua che mi dice mangiami, andiamo alla prova assaggio. Alla faccia della vellutata di zucca. Buonissimo.
Mm. È dolce e lascia un po' di tutti quegli aromi che ci abbiamo messo, si sentono tutti in bocca. Il gusto è veramente un'esplosione, buonissimo, veramente buono. Mi fermo perché sennò sono maleducato. Chiudo il video. Va bene, allora, facile preparazione. Avete visto che basta seguire un po' i passaggi e poi ci vuole un po' di pazienza per la stagionatura, ma poi otterrete un ottimo prodotto. Diciamo, se avete un consumo abbondante, se ne usate parecchio. Adesso cene non se ne possono fare, quindi anche io infatti ne ho messo un altro pronto fra 3 mesi, questo me lo devo mangiare io, diciamo, nei prossimi 3 mesi. Noi siamo abituati che il sabato sera, la domenica facciamo le tigellate tutti in compagnia e si mangia tutti assieme. Adesso non si può più fare per il momento, ci accontentiamo e me lo mangio da solo. Difatti ne avrei messi 2 o 3 in stagionatura, ma ne metto uno solo proprio per questo motivo. Vi voglio ricordare che tutto quello che io preparo, i miei salumi, li preparo proprio per uso personale, quindi sono tutti prodotti per casa mia e vi faccio vedere come si possono fare in casa, così potete replicarli anche voi a casa vostra. Perfetto, io spero di aver detto tutto, eventualmente mi fate le domande sotto nell'info box, spero che il video vi sia piaciuto, quindi mettete un mi piace qua sotto così il canale va avanti e direi che ci possiamo vedere tranquillamente alla prossima video ricetta. Vi ricordo, iscrivetevi al canale, cliccate qua, ok? Grazie per la visione. Ciao a tutti da Davide.